non c'è nessuna verità in agguato il pensiero si posa nei mondi sottili e fa nidi con le parole piccole vie verso la vita con il silenzio ha molti animali per compagni veloci e lenti giganteschi e filiformi ha sotterranei portentosi e luce misurata un rettile gli dorme accanto goffo e sapiente macchia e semina sa leggere le stelle ma non la grammatica un'emozione avanza sotto vento interroga la pelle quando risponde lo spazio aperto che non ha dove e le parole vagano tastando il limite ecco penso un pensiero